Il Signore sia con voi e con il tuo spirito. In alto i nostri cuori sono rivolti al Signore. Rendiamo grazie al Signore nostro Dio, e cosa buona e giusta. E' veramente cosa buona e giusta, nostro dovere è fonte di salvezza. Proclamare sempre la tua gloria, oh Signore, e soprattutto esaltarti in questo giorno, nel quale Cristo nostra Pasqua si è inimmolato. E' Lui il vero Agnello che ha tolto i peccati nel mondo, E' Lui che morendo ha distrutto la morte, e risorgendo ha ridato a noi la vita. Per questo mistero, nella pienezza della gioia pasquale, l'umanità esulta su tutta la terra, e le schiere degli angeli e dei santi cantano senza fine l'inno della tua gloria. Dio, la tua gloria. E' Lui che morendo ha distrutto la terra, Montra. E' Lui che morendo ha distrutto la terra, E' Lui che morendo ha distrutto la terra. Grazie a tutti